io ce l'ho Stingray TFBB On Catria Slope pilota pollici di ghisa Balzani questa manco Spielberg che la faceva ripresa del genere nemmeno Spielberg un po' di cinque minuti ce l'ho eh Stan Liguric quelle robe yeah wow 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 sacca la batteria mettiamo quello mettiamo quello intanto però qui cerchiamo la batteria staccato vai bene se c'è lo dietro mollo eh mollo non non non